Fai Festa è una serata organizzata dal FAI all'interno del Giardino della Colimbetra con le sue bellezze, con la sua straordinaria varietà di espressioni della natura e in particolare con il limone che il professore Giambertoni ha donato al FAI, e poi c'è tanta musica, tanta gente, una serata straordinaria che sentiamo adesso dalla voce degli organizzatori. La musica, la natura, le bellezze e soprattutto il ventennio della Colimbetra, e quindi stasera non poteva cadere in un momento migliore la posizione della targa al primo capodelegazione FAI di Agrigento, il professore Giambertone Melisenda, che tanto lustro ha portato alla nostra provincia e perché no anche alla Sicilia, anzi sicuramente alla Sicilia, con i suoi vari mandati importanti che ha degnamente ricoperto. Un limone particolare questo, ha delle caratteristiche che vale la pena conoscere. Sì, è una caratteristica propria da limone, nel senso che il limone è cedrato ed è una varietà rarissima, denominata Nzalataro, perché si utilizza per le insalate. È un limone cedrato molto aromatico ed è una cosa straordinaria, ma la cosa più importante qual è? Che questo limone proviene dal giardino del professore Melisenda, è un'antica varietà di questo antichissimo giardino storico che è nel cuore della Valle dei Templi, la casina Giambertoni, e lui ce lo ha donato quando abbiamo restaurato il giardino per creare qui degli alberi di questa antica varietà che adesso sono, come potete vedere alle mie spalle, belli cresciuti, di nuovo produttivi e profumano questa valle di meraviglia e di incanto e ci ricordano il professore Melisenda. Dicevo poco fa, sono commosso perché lui ha trovato qua i suoi valori, il senso del bello e il senso delle regole, e queste due cose sono, diciamo, il mantra del FAI e lo sono state anche della sua vita. E mio padre è stato uno degli artefici dello sviluppo, della crescita del FAI, è stato il primo capodelegazione, ho accanto a me il suo successore in una logica di avvicendamento di generazioni, di osmosi tra generazioni, che ha dato tanto al FAI e ad Agrigento. Ancora una manifestazione importante, quella di questa sera, in cui comunque c'è questo grande tributo a Melisenda, che ha rappresentato un faro per il FAI. Assolutamente, una grande eredità che speriamo di aver saputo onorare, prima l'impegno e poi la memoria. Oggi era importante farlo all'interno della Colimbetra, perché se è vero che, come dice Hillman, che appunto ha seguito Jung, il giardino è l'anima, cioè l'anima nel giardino, l'anima di ognuno di noi incontra l'anima del mondo, da oggi i visitatori, gli amici del FAI potranno incontrare anche l'anima del professore Melisenda, e questo è importante anche come lascito alle nuove generazioni alle quali il professore Melisenda è stato sempre vicino, quindi i giovani, quindi il FAI giovani, quindi anche i giovani ciceroni delle scuole. Una serata articolata nella quale c'è la natura, c'è tanta musica, c'è il buon cibo, quindi coniugate insieme tante meraviglie di questo posto. Era giusto festeggiare intanto i 20 anni della Colimbetra, che abbiamo festeggiato anche con una mostra che si trova allo Spazio Temenos e che speriamo tutti possano visitare. Era giusto farlo all'interno della Colimbetra con la delegazione di Agrigento, partendo appunto dal professore Melisenda, che è stato colui il quale ci ha lasciato questa importante eredità. Quindi, come dite voi, musica, divertimento, insomma un momento di festa che è giusto per tutto quello che il FAI ha fatto e ancora potrà fare.